Ciao, ciao, l'unico modo che ho per me guardo è te, eh beh, c'ho il pass, chi te l'ha dato questo? Perché c'ho questo, chi te l'ha dato questo? E c'ho questo! Tu, lo sai cos'è quello? Quello? È l'osservatorio astronomico di Albert. Ah, la montagna! Che bella la montagna! Merda, Dave! Quest'anno per la prima volta alla Petterock Free Festival avremo il wifi gratuito per tutti coloro che verranno a fare compagnia Senta lei! Senta cosa? Sa dov'è il Petter? Non lo so e non sento niente. Senta, io devo andare al Petterock Free Festival. Senta lei, glielo dico io dov'è. E dov'è? Senta! Ah, non lo so se lo sarei. Lei non sa dove... Lei ha solo bisogno di un caffè. Lei ha solo bisogno di un caffè. Sì. Venga, stiamo. Senta, io devo prendere un caffè. Senta, io devo prendere un caffè. Ok. Vado a Galpette, dove ci sono le tette, ci sono tante donne, ma senza le gonne, ci piace la musica, quella rock'n'roll. Senta, io devo prendere un caffè. E un caffè. E dico la macchina, noi siamo già qua. Ti aspettiamo. Ah, quanto ti aspettiamo. Da cinque minuti e ce ne andiamo. Insieme a lui. E a lui. Grazie, sono contentissimo Vado Vado Toco io Ah Il pet Rock Ah Pet Sap Mazzucca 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 We're the best, motherfuckers, motherfuckers Mazzucca Mazzucca We're the best, motherfuckers We're the best, our guy right We're the best, our black We are the best, our next products Andrea Drista Cabro, fuck the bus And people strike me the others And Davide Buuuu, Guh!